Caso di un centro commerciale nel Trevigiano riapre il dibattito sui giovani e il lavoro. Confartigianato serve sacrificio, i sindacati dipende dai contratti offerti. Macabro rinvenimento nelle acque della laguna a Venezia, il corpo senza vita di un 37enne di Mogliano trovato nel canale, indagini dei carabinieri sulle cause del decesso. Shock a Rosano, il Vicentino, per la morte di un 29enne ucciso da esalazione di monossido di carbonio nel suo appartamento. Si trovava in Romania per un dottorato. Dopo le parole dell'assessore regionale Donazzan sul partito unico Forza Italia Lega, la replica del coordinatore regionale degli Azzurri Adriano Paroli. Olimpiadi 2026, obiettivo Dolomiti la prossima settimana, incontro tra il governatore Zaia ed il numero 1 del CONI Veneto, Giovanni Malagò. Chi pagherà il costo dei tutor usati per anni sulle nostre autostrade e dichiarati illegittimi dal Tribunale? Se lo chiede il Codacons Veneto. Via libera della Regione alla possibilità di seppellire le carcasse degli animali da compagnia anche in terreni privati o in aree attrezzate allo scopo. Saranno i cimiteri per animali. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. In primo piano la pagina dedicata al lavoro. Trevigiani poco disposti a lavorare nel weekend e nei festivi, alla faccia della disoccupazione soprattutto giovanile. Il dato emerge con l'apertura di un nuovo IPER, ma i sindacati insorgono. Bisogna vedere che contratto e che condizioni di lavoro vengono proposte. Sentiamo. Apre nella Marca un nuovo IPER del bricolage, in programma un centinaio di assunzioni, ma ben pochi trevigiani paiono interessati, visto che 7 lavoratori su 10 provengono da fuori provincia, spesso da altra regione, o sono stranieri. A quanto pare il motivo sembra essere da ricercarsi nei turni di lavoro, che comprendono anche sabato e domenica. E così si riapre ancora una volta il dibattito sul lavoro e la disoccupazione giovanile e sulle aperture festive di negozi e aziende. Dubbiosi i sindacati che al ritratto dei giovani che non vogliono fare sacrifici per lavorare credono poco. L'idea per cui ci sono lavoratori che rifiutano un lavoro perché hanno la puzza sotto il naso a me pare particolarmente strana. L'idea che un lavoratore scelga consapevolmente se accettare o no delle condizioni di lavoro è tutta un'altra discussione, ma allora parliamo delle condizioni di lavoro che si offrono. Poi ripeto, non so quali sono state offerte e vorrei vederci chiaro proprio su questo. Io non la vedo in maniera negativa per dire che i giovani non si vogliono adattare, è tutto da capire cosa viene offerto a loro. Ma il dibattito dal commercio si estende anche ad altri settori. Confartigianato riscontra una difficoltà delle aziende nel trovare dipendenti veneti disposti a fare determinati lavori e turni. Anche nell'artigianato facciamo fatica a trovare ragazzi o anche adulti che facciano determinati mestieri, non sono più mestieri sporchi o brutti come un tempo. Cito per esempio tutto il settore della metalmeccanica ha difficoltà a reperire personale qualificato. Stessa situazione nei settori dell'impiantistica come nell'edilizia, dove è molto alta la percentuale di lavoratori stranieri, di cui l'importanza, secondo l'Associazione degli Artigiani, di un lavoro di tipo culturale con la scuola, come quello attuato con l'ITIS Fermi di Treviso per l'alternanza scuola-lavoro. I giovani devono capire che ci sono anche dei lavori che possono essere fatti e sono dignitosi come altri. Giallo in laguna, il corpo senza vita di un uomo è stato rinvenuto questa mattina in un canale a Cannareggio, ancora sconosciute le cause della morte. È mistero sul rinvenimento del corpo senza vita di un uomo ripescato stamani nelle acque del Rio di San Girolamo a Cannareggio. Sono stati i documenti che la vittima aveva con sé a consentire alla polizia l'immediata identificazione. Si tratta di un 37enne residente a Mogliano ma originario di Venezia, del quale però non sono state fornite le generalità in attesa che l'autopsia chiarisca le cause del decesso. Il corpo è stato avvistato galleggiare stamani attorno alle 7. A lanciare l'allarme un passante, la cui richiesta d'aiuto ha fatto arrivare subito in zona i sommozzatori dei vigili del fuoco, oltre agli agenti della Polizia di Stato e sanitari del SUEM. Come detto non vi sono ipotesi certe sulla dinamica della morte, anche se la prima ispezione cadaverica eseguita immediatamente dal medico legale non ha evidenziato segni di violenza.
Secondo i primi accertamenti eseguiti dalla polizia, nei giorni scorsi non erano state presentate denunce di scomparsa dalla famiglia, che è stata avvertita della tragedia in mattinata. Il cadavere al momento resta a disposizione dell'autorità giudiziaria fino al completamento degli esami medico-legali, che diranno se l'uomo è finito accidentalmente in acqua, magari in seguito a un malore, o se la morte sia la conseguenza di un gesto estremo. È di un morto e di un ferito il bilancio dello scontro frontale tra due auto avvenuto ad est lungo la strada regionale 10. È accaduto l'incidente oggi pomeriggio alle 15:30 lungo via Ateste. Si sono scontrati una station wagon ed un SUV, ad avere la peggio il conducente della station wagon, che è morto sul colpo. Ferita in modo non grave la donna che era alla guida dell'altra auto. Sul posto i carabinieri di Este, vigili del fuoco ed il personale del 118. Ci sono 3 medici indagati per la morte di Michela Ravazzolo, morta il 4 aprile nel suo appartamento dopo 2 giorni di dolori insopportabili e visite mediche. Ci sono 3 medici indagati per la morte di Michela Ravazzolo, morta il 4 aprile nel suo appartamento dopo 2 giorni di dolori insopportabili e visite mediche. All'impiegata 48enne di Salboro era stata diagnosticata una semplice gastrite sia dalla guardia medica intervenuta la notte di Pasqua sia dal medico del pronto soccorso che l'ha visitata il giorno successivo. Infine a visitare Michela sarebbe stato anche il medico di base che l'ha incontrata dopo le dimissioni dall'ospedale. Ora il magistrato Emma Ferrero ha aperto un'inchiesta ipotizzando il reato di omicidio colposo in attesa dell'autopsia. Decisivo l'esposto presentato in procura dalla madre della vittima, che ora pretende di avere giustizia. Proprio gli esiti dell'esame irripetibile saranno determinanti per stabilire come siano andate davvero le cose. Ed ora la politica. Non vorrei che chi persegue l'idea del partito unico lo facesse con l'idea di cambiare casacca senza nemmeno fare la fatica di cambiarla. Lo dice il senatore Adriano Paroli, coordinatore regionale del Veneto di Forza Italia, dopo la proposta dell'assessore regionale azzurro Elena Donazzan di creare un partito unico tra Forza Italia e Lega. Ho grande rispetto e stima dei nostri alleati di Lega, Fratelli d'Italia e NCUDC. In particolare in Veneto con gli amici della Lega stiamo lavorando positivamente sui comuni per le elezioni amministrative, così come abbiamo lavorato positivamente per le elezioni politiche, rileva Paroli. C'è un rapporto costruttivo di serietà e di realtà reciproca. Se all'orizzonte ci sarà un partito unico preciso, non sarà deciso né a livello regionale né a livello di singole individualità. Presentazione della tappa Tolmezzo Sappada del Giro d'Italia oggi a San Pietro di Feletto nel Trevigiano, ed il governatore Zaia ha confermato l'impegno anche economico della Regione Veneto, nonostante Sappada ora sia passata al Friuli Venezia Giulia. Tradotta per chi non avesse capito, la tappa la paga il Veneto. Ironizza così il presidente della Regione Veneto Luca Zaia alla presentazione della tappa Tolmezzo Sappada del Giro d'Italia, una tappa che doveva essere veneto-friulana quando se n'è avviata l'organizzazione 3 anni fa, ma ora con il passaggio di Sappada al Friuli anche l'evento sportivo più atteso ha scavalcato il confine. Questa è una tappa a tutti gli effetti friulana, cioè non si discute, Sappada è in Friuli per cui non si discute. A noi fa piacere aver pensato che una regione a statuto ordinario abbia aiutato una regione a statuto speciale. Al di là delle battute e dell'esito del referendum tra i sappadini, il governatore ha sottolineato l'impegno del Veneto nel portare il Giro a Sappada, come a Nervesa, una tappa dolomitica che attraverserà Cadore, Comelico e Cortina, primo di una serie di eventi sportivi per la perla delle Dolomiti che dopo i mondiali del 2021 si spera culmini nelle Olimpiadi invernali nel 2026. Incontrerò Giovanni Malagò, il presidente Malagò, l'ho già sentito più volte e siamo d'accordo di incontrarci la prossima settimana, e direi che per noi inizia una bella avventura nella quale ci crediamo, investiamo e garantiamo, me lo lasciate dire, anche stabilità decisionali. Questo è fondamentale per una candidatura che guarda molto distante, perché siamo al 2026.
Alla fine un commento alle polemiche delle ultime ore sulla nuova legge elettorale targata Lega in discussione in commissione. Previsto un maxi premio di maggioranza alla coalizione che supera il 45% e si vede assegnato il 65% dei seggi. Le opposizioni annunciano battaglia contro quella che definiscono legge bulgara. Niente di Bulgaria, a me sembra normale che una compagine, una coalizione e un presidente che vince le elezioni in Veneto abbia diritto a una maggioranza solida in maniera tale che si possa governare con tranquillità senza star lì a fare il conto di quante persone hanno la febbre o altre cose del genere. Ci sono anche le venete Rosanna Filippini e Laura Puppato tra le più attive promotrici del documento appello firmato da 500 donne iscritte al PD che in tutto il Veneto attaccano i vertici del partito definito sempre più chiuso e trincerato dietro trattative di soli uomini. Nel documento, oltre a dire che non ci si può più fidare del gruppo dirigente, arriva a dire l'opposizione alle pluricandidature di poche per eleggere più uomini, si chiede che le regioni a guida PD introducano la doppia preferenza di genere nelle leggi elettorali. Movimento 5 Stelle, Lega e Forza Italia sottolineano sono più rosa del PD. Per la prima volta, si legge nel documento, il PD è sovrastato nella rappresentanza femminile parlamentare dai 5 Stelle e dalla destra, e mentre chi ha vinto le elezioni affida la leadership dei gruppi parlamentari e le cariche istituzionali alle elette, nel PD un gruppo dirigente sempre più chiuso e muto si trincera in delegazioni e trattative di soli uomini. Nella scorsa legislatura, anche grazie alle primarie con la doppia preferenza di genere, si osserva, eravamo il gruppo più rosa del Parlamento. Abbagliate dal primo governo con il 50 e 50 ci siamo fidate, abbiamo pensato è fatta, scrivono le donne venete del PD, un errore politico fatale che non ripeteremo, mai più accetteremo pluricandidature femminili di poche per far eleggere molti uomini. Chi pagherà il costo dei tutor usati per anni sulle nostre autostrade e dichiarati illegittimi dal Tribunale? Se lo chiede il Codacons del Veneto, preoccupato che il costo degli errori delle società di gestione ricadano ancora una volta sugli automobilisti. Autostrade per l'Italia rimuove e distrugga tutti i tutor presenti sulla rete. L'ordine arriva dalla Corte d'Appello di Roma dopo la sentenza della Cassazione che dichiarava illegittimo da parte della società l'uso di questo strumento a causa della violazione di un brevetto. Autostrade per l'Italia, che in Veneto gestisce la 13 e la 27, ha dichiarato che le apparecchiature verranno sostituite nel corso delle prossime settimane con altre simili che svolgeranno la stessa funzione: calcolare la velocità media di un veicolo tra due punti ed elevare una sanzione nel caso superi il limite. Dal Codacons Veneto si chiedono però chi pagherà il conto di questa costosa operazione. Perché il rapporto che c'è nella concessione è: io ti autorizzo l'incremento dei pedaggi perché tu hai avuto dei costi maggiori. Ecco, non vorremmo che ci trovassimo a gennaio dell'anno 21 con dire abbiamo avuto i costi dei tutor e vi aumentiamo il pedaggio. Questo sarebbe inaccettabile. Difficile, secondo l'associazione di consumatori, ottenere un risarcimento per chi negli anni scorsi ha pagato multe elevate con questo strumento, data la natura privatistica del contenzioso. Non c'è una illegittimità amministrativa della presenza del tutor, tant'è vero che la riscossione delle multe non va all'autostrada, va allo Stato, è un'entrata dell'erario, non delle casse di Benetton, per parlare del nostro Veneto, e quindi non vedo questa prospettiva. Il discorso però cambia, sostengono dal Codacons, per quanto riguarda le multe elevate dal momento della sentenza in poi. Si pone un problema nelle more di una sentenza, ma non per il passato, nel more di una sentenza in cui c'è stato un ordine di rimuoverli, la presenza di questi e quindi la funzione di questi può dare adito a una contestazione se uno prende la multa. E sulla vicenda si divide l'opinione pubblica tra chi considera i tutor utili a prevenire comportamenti scorretti sulla strada e chi li vede come semplici strumenti per far cassa e ne invoca l'immediata rimozione. È giusto che se hanno sbagliato li tolgano, perché mi pare c'è una questione di brevetti, se non sbaglio, per cui chi sbaglia paga. Speriamo che li tolgano, ma presto però, altrimenti fanno sempre cassa con i soldi della gente senza che ci sia un valido motivo, insomma, perché se non vanno bene devono essere tolti e presto. Andrebbero tolti tutti, perché non glielo so dire, ma andrebbero tolti tutti. Perché danno anche fastidio? Fastidio, sì, sicuramente danno fastidio. È una grande ruberia,
Lo fanno solo per i soldi secondo lei? Per conto mio sì, è tutto qua. Penso che sia giusto non pagare, insomma, ecco. Le macchinette sono posizionate per far soldi, a tradimento, cioè in poche parole. C'è un rettilineo dove non c'è niente, mettono la macchinetta e là prendono multe. Forse è una forma per ricordare a qualcuno che ti sorpassa a 200 a 180 all'ora che la vita comunque va salvaguardata anche tenendo conto di questi limiti e di questi comportamenti che sono obbligatori per tutti. C'è una voglia da parte dei vigili di far valere dei diritti che non hanno, però i limiti e il rispetto dei limiti dovrebbero essere una cosa importante. Non ne vogliamo accadere più, perché mica un incidente da poco, di un'autostrada ancora tranquillo, uno fuori dall'autostrada, boom, e uno addosso. Ne voglio proprio una bestia, la gente impara a correre. Ancora cronaca, gli esiti dell'autopsia effettuata in questi giorni sul corpo di Mattia Gastaldello, 29enne di Rosà, morto nel suo appartamento in Romania dove si trovava per un dottorato di ricerca, confermano che il decesso è avvenuto per avvelenamento da monossido di carbonio che evidentemente aveva invaso l'appartamento preso in affitto dal ricercatore. La dinamica e le cause della tragedia sono oggetto delle indagini avviate dalla procura romena. Non sappiamo nulla, ha spiegato la mamma, nota commercialista bassanese, e il papà, ex manager della MEB. L'istruttoria è ancora riservata, non conosciamo la dinamica dei fatti, bisognerà attendere la chiusura dell'inchiesta. Appena rientreremo in Italia nomineremo un legale al quale daremo l'incarico di eseguire l'evoluzione delle indagini e di mantenere i rapporti con le autorità romene. Adesso dicono i genitori, vogliamo solo riportare a casa Mattia. Ed ora linea alla regia, ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, tra poco. No, allora Roby? E rieccoci in diretta con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. Dalla serata di oggi fino alle prime ore di venerdì 13 aprile in Veneto sono attese precipitazioni diffuse anche con rovesce temporali che potranno essere più consistenti nelle aree montane e pedemontane. Quindi il centro funzionale della Protezione Civile regionale mette in allerta i comuni di Perarolo, di Cadore per una frana locale della fascia del Piave pedemontano e dell'Alto Brenta, Bacchiglione e Alpone tra le province di Treviso, Vicenza e Verona per eventuali criticità alla rete idraulica e fognaria e la possibilità di eventi franosi o colate rapide. Lo stato di attenzione perdura sino alle 14 di venerdì 13. Tra qualche giorno, quando la delibera verrà approvata oggi in Giunta regionale su proposta dell'assessorato alla sanità, verrà pubblicata sul bollettino ufficiale della regione, in tutto il territorio veneto sarà possibile seppellire le carcasse degli animali da compagnia anche in terreni privati o in aree attrezzate allo scopo, definite cimiteri per animali. La decisione è stata presa in conformità ad uno specifico regolamento comunitario, con la specificazione che il sotterramento deve avvenire in modo che gli animali carnivori o onnivori non possano accedervi. Siamo di fronte ad un atto solo apparentemente banale, ma che in realtà è un grande atto d'amore verso i nostri animali domestici, rileva il presidente della regione Zaia. Riconosciamo infatti quello che sta diventando sempre più un fenomeno sociale, il possesso da parte di persone e famiglie di un animale domestico ed il rapporto affettivo che ne consegue. Per farsene un'idea, basta navigare qualche minuto sui social per trovare storie allegre, tenere o tristi legate al rapporto tra un essere umano ed il suo o i suoi animali da compagnia. È stata presentata oggi la 15ª tappa del Giro d'Italia da Tolmezzo a Sappada, ne abbiamo parlato nella prima parte del nostro telegiornale. Vediamo ora nel dettaglio quello che sarà il percorso in gran parte nel territorio veneto.
salite corte, quindi mediamente di 5 km di lunghezza, però salite molto ripide, molto impegnative, con dei picchi massimi anche del 15%. Non sarà il classico tappone dolomitico, ma una frazione movimentata capace di regalare sorprese. È la 15ª tappa del Giro d'Italia, in programma domenica 20 maggio e presentata oggi a Ca del Poggio, nel Trevigiano, tra i vigneti di Prosecco. 176 km con partenza da Tolmezzo nel Friuli Venezia Giulia e arrivo a Sappada, sempre in Friuli dunque, anche se le mappe ufficiali della Corsa Rosa non hanno ancora recepito il cambio di casacca, segnando il comune ancora dentro i confini del Veneto. E proprio nel Veneto si snoda gran parte del percorso, tutto il Cadore da Lorenzago, Pieve, passando per Cortina, Passo Tre Croci e Auronzo, per poi entrare nel Comelico affrontando 2 salite inedite, Passo di Sant'Antonio e Costa Lissoio. Strappi non lunghi ma insidiosi, e chissà che l'arrivo a Sappada non riservi colpi di scena, come l'ultima volta che il Giro fece tappa tra queste montagne. Era il 1987 e successe un finimondo. L'irlandese Stephen Roche osò attaccare il proprio capitano, Roberto Visentini, staccandolo sulle rampe di queste salite e rubandogli la maglia rosa, che poi tenne fino alla fine facendo proprio il Giro. Una situazione un po' irreale, perché non succede praticamente mai che un gregario attacchi il proprio capitano, con successiva divisione della squadra. Allora tutti gridarono al tradimento, volarono insulti e addirittura sputi tra i tifosi italiani e il corridore irlandese, protagonista di una fuga in avanti difficile da digerire, che ricorda un po', ironia del destino, proprio le vicende del traguardo di tappa, Sappada, che la sua fuga in avanti l'ha già fatta qualche mese fa. E ancora sport con l'ennesima impresa delle Pantere del Imoco Volley, volate in finale scudetto. 3 vittorie secche contro Scandicci e l'Imoco Volley conquista la 3ª finale scudetto in 6 anni. Il 3-0 di Montecatini, ultimo sigillo di una sfida senza storia, consegna alle Pantere coneglianesi l'accesso alla finalissima che le ragazze di Daniele Santarelli torneranno a disputare dopo la pausa forzata del 2017, determinate a non farsi sfuggire l'obiettivo in Italia come in Europa. Trascinate da Fabris e Hill, rispettivamente 16 e 14 palloni messi a terra, le trevigiane hanno chiuso la pratica gara 3 in 1 ora e 40. Forti del sostegno del pubblico di casa, le toscane partono in quarta, ma il sestetto ospite non si lascia sorprendere e tiene le avversarie sempre a portata. 25-22 alla fine il parziale del primo set, con le padrone di casa che tentano il tutto per tutto nel secondo, perso per 25-23. La strada è tracciata, il morale per Scandicci ai minimi termini, la terza frazione è una passeggiata. 25-16 per le venete, con la palla della partita incerta fino al verdetto del videocheck. Per le trevigiane ora 10 giorni di pausa per recuperare le energie, o forse meno se nell'altra semifinale, come probabile, Novara, già avanti 2-0, chiuderà stasera la serie contro Busto Arsizio. La prima delle 5 partite della finale scudetto sarà anticipata a sabato 21 aprile e la sfida per il titolo avrà così inizio. Si chiama La Coccinella ed è lo straordinario racconto pieno di forza ed energia di Mauro Benetton, che convive con la SLA ma non ha rinunciato ad apprezzare la bellezza della vita. Un libro che verrà presentato domani sera alla Libreria Canova di Treviso a partire dalle 21 dall'autore e da Mirella Tuzzato. Ed ora uno sguardo alla nostra programmazione. Subito dopo i TG torna come sempre 20:10, si parlerà dei Giffoni Movie Days che partiranno domani a San Donà di Piave. Poi in prima serata a 21:15 torna come ogni mercoledì la Zanzega. Questa sera grandi ospiti, il più importante illustratore al mondo di manifesti del cinema, Renato Casaro, il pittore che ha innovato l'arte del secondo Novecento, Cesco Magnolato, il re del gelato e delle decorazioni di frutta, Beppo Tonon, e la presentazione in anteprima del film Resina. Ed è tutto per questa edizione dei nostri telegiornali. Io vi ringrazio per essere stati con noi, vi lascio come sempre al meteo con le previsioni del tempo. Arrivederci. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco. Ben ritrovati al meteo di Antenna 3.
condizioni di maltempo sulle nostre regioni. Vediamo il dettaglio di giovedì 12 aprile. Sul Veneto una perturbazione atlantica porterà piogge e temporali piuttosto diffusi. Sin dal mattino sarà molto instabile sulla nostra regione, con rischio di fenomeni anche di moderata intensità. Le temperature minime saranno comprese tra 8 e 12 gradi, valori massimi invece oscillanti tra 11 e 17 gradi. Situazione del tutto simile sul Friuli Venezia Giulia, anche qui prevalgono condizioni di tempo spiccatamente instabile, con precipitazioni temporalesche diffuse un po' su tutto il territorio regionale. Diamo uno sguardo alle temperature, le minime saranno comprese tra 10 e 12 gradi, i valori massimi invece oscilleranno tra 13 e 18 gradi circa. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige. Sin dal mattino e per tutto l'arco della giornata sulla nostra regione sarà molto instabile, con piogge diffuse su tutti i settori, localmente anche di moderata intensità. Le temperature minime saranno comprese tra 7 e 9 gradi, i valori massimi invece tra 13 e 15 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco.